Il profondo rosso al secolo papà, il grande re della Kermes Barrese, Gaetano Gignoso. E profondo rosso per tutti, è profondo rosso. Fate largo alla sua maestà di superabile Barrese. La sua maestà di superabile Barrese è la divisione musicale di Franco Manco, divisione musicale Barrese. Vi ricordiamo che l'appuntamento è per domani mattina a Corso Bruno Bozzi. Intanto adesso ecco i fan dell'insuperabile Siamo un tifo da stadio. Facciamoci un applauso a tutti i fan dell'insuperabile Barrese. Insuperabile Barrese 2011, comitato a buona vista Social Fiesta e Vainano Siena. Vi diamo il benvenuto anche alla divisione musicale del maestro Franco Manco e ai cantanti Felice Parisi, Gaetano Gignoso. Uno, due, tre, un, due, tre. Benvenuti al Paco dei disabili Piazzetta Spirelli. Ringraziamo tutti i convitati per la realizzazione di questo evento. e fino a 48 ore fa non ce l'ha nemmeno l'ombra. Dobbiamo ringraziare... ... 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 Gaetano, allora che dobbiamo fare? Allora siamo pronti. Io passo il microfono al Gaetano. Volevo soltanto ricordare una cosa a tutti i barresi. La realtà del palco dei disabili è una realtà tutta nostra. Fino a 48 ore fa, fa non c'era nemmeno l'ombra di questa cosa è stato fatto soprattutto grazie a tutti i comitati ma in particolare al grande cuore di questo signore di Gaetano Geniosi che si è impegnato in prima persona e noi lo ringraziamo, lo ringrazio io a noi tutti i ragazzi di San un po' ti passo il microfono e fai il tuo show allora no, sai che succede? Per questo signore farò una ragazza di me ma non c'è capito i figli nostri non sono andati a divertire? Signore, se diventano i figli nostri, sono come noi, la stessa cosa, cioè se fu pari, ho stata a disposizione, non lo sapevano la domanda stanno tutti quanti qua, va bene? Maestro, allora la canzone fai tu musica è una voce mia fuori di Parisi, scegli tu io ti regalo una stella vuoi fare la canzone dell'alzata a due parti? quello che vuoi tu? la canzone dell'alzata la canzone dell'alzata la canzone dell'alzata, indefinitamente, pronti? lei batte due si batte due, pronti? si no non ci sta niente qua non ci sta a lei, Gaetà? no va l'alzata a posto ma c'è sta a lei si e si provi ce che buona a posto, c'è che sono pronti? batte due un due allora, vuoi essere l'alzata e vuoi essere barra tutti tutti viva barra a posto, c'è un'alzata da me ma piaccia assamurare che la canzone sei da io se parlo e se mi posso permettere spesso di qua si venga tempo se va ragazzi ragazzi come guarda come finale come finale come guarda che è un'alzata che è un'alzata che è un'alzata che è un'alzata allora rotta tutto comincio con te che tutto non c'è se non c'è che è insuméra ile fratto ma è il limite parlo ma parlo non sono d'anate non sarà l'alzata pias... alloro Franco mamma fa tutto ora l'alzata anche tu aspetta Adesso ci siamo muti Facci di un applausi Allora maestro Ma quello che suoni tu Da parte nostra E tutta la famiglia Applausi Allora prego maestro noi salutiamo No rimane C'è ancora divertito Ragazzi c'è acqua per tutti Domani tu per prendere quello che volete Va bene grazie Vai Emanuele vai Aspetta Franco Allora tempo Vai Emanuele tempo Francesco Vincita la batteria Allora vedi i sabini E abbandonare con gli stai giovanili Un bacio Vincita la batteria Vai Emanuele vai Vai Emanuele vai Allora vedi i sabini I am rinistrati Allora vedi e abbandonare con gli sti Emanuele vai Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.